Capitolo primo. Sui sentieri dell'invisibile. Il primo sguardo che rivolgiamo a un quadro provoca in noi emozioni, il più delle volte condizionate dalla nostra cultura e dalla nostra tradizione, e non sempre riesce a stimolare nella misura più intensa la nostra percezione. Accade così, ad esempio, che il quadro di Tiziano, I pellegrini di Emmaus, conservato al Museo del Louvre, o La Vergine e il bambino di Baldovinetti, tanto spesso riprodotte in occasione di cerimonie della prima comunione, non destinano nello spettatore altro che l'evocazione di un'immagine commemorativa. Pare dunque che le riproduzioni dei quadri interpongano fra l'opera d'arte e la percezione un velo intessuto di abitudine e di mediocrità, mentre un dettaglio isolato dal contesto generale, come la mano dell'uomo del guanto di Tiziano, e leggermente ingrandito esalta una segreta bellezza che sarebbe altrimenti difficile da percepire e ci permette di ritrovare quella freschezza che è capace di ridestare in noi un entusiasmo pari a quello provato dai contemporanei dell'artista. La fotografia del dettaglio, ottenuta con una illuminazione più o meno radente, consente di ottenere immagini che, pur deformando leggermente la realtà, obbligano a prendere coscienza di determinati aspetti della superficie della tavola che altrimenti sfuggirebbero alla nostra attenzione. Quali che siano le ragioni che indussero il pittore Van Eyck a dipingere con una precisione difficilmente spiegabile senza l'aiuto delle lenti, particolari di rara bellezza, è tuttavia necessario prestarvi molta attenzione se vogliamo che giungano a commuoverci come una confidenza a lungo nascosta. Anche un'opera tanto nota come può essere il quadro intitolato La Madonna del cancelliere Rollin di Van Eyck, attualmente al Louvre, è fonte di continue sorprese. Ogni dettaglio ha un significato simbolico, è possibile palpare l'atmosfera di pace che emana dal che emana dal piccolo giardino recintato situato ai piedi della loggia in cui si trova la Vergine. Il giardino, simbolo della purezza di Maria, è di una rara bellezza e grazie all'ingrandimento fotografico possiamo ammirare i fiori, i gili che stanno sbocciando e la ganza che si aggira in mezzo a loro. Il gusto per i dettagli che si riscontra nei pittori fiamminghi del Quattrocento derivò probabilmente dall'esigenza di dare espressione ad un sentimento nuovo per quei tempi: l'amore per la natura. Se Van Eyck si adoperò con tanto impegno nel riprodurre con estrema fedeltà lo spettacolo della vita quotidiana, ciò fu anche al fine di render gloria al creatore. Per dare forma alle sue delicate visioni, Van Eyck fu costretto a ricercare uno strumento più duttile, più fine della pittura a olio o all'uovo, in uso ai suoi tempi, che gli fu offerto dalla scoperta di un essicativo che permette la facile essiccazione dei colori, donandogli un bel aspetto smaltato, come scrisse Louis Pasteur. In effetti si trattava di un miglioramento considerevole della tecnica, piuttosto che di un'invenzione. Un secolo più tardi Leonardo da Vinci affermò che la pittura doveva essere levigata, se non smaltata, e che l'artista doveva eliminare al massimo grado ogni tratto personale, poiché allora non vi era in lui alcun intento di dare all'opera un carattere personale, quanto piuttosto il desiderio di integrarla in un tutto.